Realizzare progetti personali / professionali significativi? Ne parliamo oggi insieme in questo video. Ciao amici, bentrovati, siete in compagnia di Irene Antonucci, attrice, director, sceneggiatrice, ma anche coach, formatrice attorale, ma anche comunicazione. Nella fattispecie ho realizzato un corso di formazione riguardante la comunicazione trasversale. Se volete saperne di più potete scrivermi a info.ireneantonucci@gmail.com. Detto ciò, oggi parliamo di progetti che siano professionali ma anche personali, ossia che partono da una nostra idea, che possono essere significativi. Dunque, in questo ambito riguardano premi, festival e progetti indipendenti. Dunque, spesso tendiamo a puntare il dito sul fatto che non riusciamo a ricevere il giusto ruolo o poche pose, che non ci sentiamo gratificati. Quindi un consiglio rispetto a tutte queste questioni che vengono spesso sollevate, e a volte questa polemica che non è necessaria, perché bisogna in primis domandarsi su se stessi che cosa stiamo facendo in maniera significativa per fare la differenza e per essere notati in questo settore. E perché, se credi che quel regista non ti ha chiamato, perché non realizzi una tua idea? Ora, chiaramente non sto dicendo che mettiamoci tutti allegramente senza delle basi a fare qualsiasi cosa, perché ci vogliono sempre le competenze e la formazione. Questo è condizione sine qua non. Sebbene potrebbe essere una chiave quella di entrare, come si dice, dalla porticina di servizio, quella di eventualmente sviluppare un proprio progetto personale. Hai una storia in mente, c'è un soggetto, una sceneggiatura che ti badana nella testa, quel sogno che hai fatto, quell'esperienza che hai vissuto, quella riflessione che vorresti porre al vaglio del pubblico? Benissimo, fantastico. Realizza un'opera teatrale, un monologo, anche semplicemente un self-tape, lo metti sui social, lo giri con il tuo cellulare, scrivi quell'idea che ti è venuta in mente. Non sai mai se quell'idea magari potrebbe essere quella giusta, non dico magari per arrivare ad Hollywood, ma poi perché no? Magari c'è il cortometraggio, l'idea fantastica che nasce da produzioni indipendenti. Io mi batto per questo, perché sono proprio quelle indipendenti che hanno la fame, l'ingegno e quell'autenticità che dico, caspita, cioè veramente, e molti anche produzioni importanti o progetti che hanno visto la luce di tanto successo sono nati magari da produzioni indipendenti, quindi io difendo assolutamente la categoria. E io stessa in pandemia ho realizzato il mio primo cortometraggio per una lettera che avevo scritto, che era di un tono anche di una sorta di frustrazione interiore dell'artista, e mi sono detta, vabbè, questo o non mi fanno più lavorare, oppure magari pensano che è geniale perché sto in qualche modo denunciando una realtà, una mia verità, un mio sentimento, una mia sensazione. E quindi ho tirato fuori il mio primo cortometraggio, che è 2020 Fuori Moda, che ha visto, diciamo, la nascita e si è guadagnato, insomma, premi in Italia e all'estero, anche a New York, Hollywood Film Festival, insomma, ha raggiunto diversi premi. Quindi, per dirvi questo, che ognuno di noi, se ha voglia di mettere in campo la propria creatività, il proprio talento, o sperimentare, effettivamente vedere qual è il riscontro del pubblico, qual è il riscontro della critica, delle persone che si occupano di questo mestiere, dei professionisti, dei casting, dei registi, dei produttori, ecco, i festival sono una strada interessante da intraprendere. Tirare fuori un proprio progetto, darle la luce e vedere che cosa succede. Mal che vada, avrai tirato un progetto che magari avrà fatto chissà che cosa, ma comunque avrai messo al servizio della tua arte il coraggio di metterti in gioco. E questo è fondamentale, perché spesso aspettiamo che sempre che dal cielo qualcun altro, la gente ci debba chiamare, o che passeggiamo per strada qualcuno ci dica, ma sì, il tuo volto mi serve per questa roba, o che non lo so cosa. Perché non siamo i primi a metterci in gioco? Perché se non siamo noi i primi a credere in noi stessi, a metterci in gioco,
chi potrà farlo per noi? Penso che avrete sentito a più riprese questa frase, ma effettivamente il nesso della questione in soldoni è quello che dobbiamo imparare a tirare fuori le nostre idee, a crederci, a portarle fino in fondo e a vedere che cosa succede. Quindi sicuramente è possibile emergere, ci sono i social, ci sono i festival, ci sono le piattaforme anche festival online, insomma eventi specifici del settore, le opportunità per potersi far notare ci sono. Naturalmente ci sono delle tecniche a livello comunicativo di come approcciare, come muovere i passi in questo settore dei festival, degli eventi, insomma ci deve essere anche una sorta di guida al vostro fianco per come poter muovere i primi passi rispetto a questi ambiti. Se volete saperne di più, ecco, questi sono anche temi di cui parlo nel mio corso, come iniziare a proporsi, come iniziare un cammino, sviluppare e, come direbbero qui in Colombia, desarrollare, quindi comporre, strutturare un proprio progetto e quindi far sì che esso possa trovare i propri canali, le piattaforme giuste per essere insomma propagato. Detto ciò, io spero che questo video vi sia stato insomma utile e noi ci vediamo a un prossimo video. Vi ringrazio, vi ricordo di condividere, mettere un like, un commento e vi aspetto sempre qui sul canale di Irene Antonucci. Ciao!